Moraturi, immediatamente, salvia a linea, ordini, salvia a linea, ordini, salvia a linea, ordini, salvia a linea, ordini, salvia a linea, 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 Sì, se si capisce, può fare. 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 Sì, se si capisce. Sì, se si capisce, può fare. Sì, se si capisce. Sì, se si capisce, può fare. Sì, se si capisce. Sì, se si capisce, può fare. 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 Sì, se si capisce. Sì, se si capisce, può fare. Sì, se si capisce, può fare. Sì, se si capisce, può fare. Hurry. Sì, se si capisce, può fare. Sì. Salutiamo, moratori Pronto, Sonia Moratori Salutiamo, moratori Ordini Moratori Ordini Moratori Va bene Immediatamente Va bene Giusto Senti Prontati Moratori Sessi Moratori Sì, attaccare Sessi Pronto Giusto Immediatamente Ordini Moratori Comandi Va, signore Salutiamo, moratori Sessi Manovale Sì A vostro servizio Capri Sessi Attaccare Sessi Pronto Salute Moratori Sì Ordini Vabbè Pronto, Sonia Giusto Moratori Salutiamo Moratori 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 Sessi Salutiamo Ordini Moratori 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 Romani Lo capisco Parta Parto Sessi Sessi Moratori Moratori Hop Sessi Orgini Vabbè Moratori Sì, sì Moratori Moratori Pronto, tacchiali Tacchiali Sì, tacchiali Moratori Moratori Salutiamo Moratori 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 Sì Moratori Moratori Dessi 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 Sì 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 Orgini, va bene, è da me. Moratori. Moratori. Sì, attaccato, attaccato. Attaccato, attaccato. Sì, attaccato, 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 attaccato. Attaccato, attaccato, attaccato. Sì, attaccato, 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 attaccato. Sì, sì. Sì, signore. Sì, attaccare! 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 Grazie! Grazie! Sì, signore! Sì, con il vostro servizio! Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.